Anna Sandelli 15enne appena, al braccio di Marcello Mastroianni, è il film cult di Pietro Germi del 61. La carriera di Stefania Sandrelli è tutta in ascesa. Stefania Sandrelli e Agnese Ascalone, protagonista di questo torrido dramma ambientato a Sciacca, in Sicilia, e diretto da Pietro Germi nel 64. Ecco una 17enne Stefania Sandrelli che interpreta il film di Mario Missiroli, 1963, una commedia che ironizza sul boom economico degli anni 60. Questa sequenza fu girata in uno degli autogrill dell'Autostrada del Sole. La Sandrelli nella pellicola di Antonio Pietrangeli del 65 interpreta Adriana, una ragazza di provincia che vuole entrare nel mondo dello spettacolo. Non c'è il lieto fine, tratto dalla tragica novella del Verga, diretto da Carlo Lizzani nel 68, Stefania Sandrelli e Gemma, e recita al fianco di Gianmaria Volonté, il film di Bernardo Bertolucci, tratto dal romanzo di Alberto Moravia. Raffinata e dolente storia ambientata nella Roma fascista, con Stefania Sandrelli nella parte di Giulia, qui con Anna Quadri, seguito dell'Armata Brancaleone, la pellicola di Mario Monicelli del 1970 presenta una Sandrelli nella parte di Tiburzia. Nel cast, anche Vittorio Gassman e Gigi Proietti. In questo film di Pietro Germi, nel 72 Stefania Sandrelli è la moglie ossessiva dell'impiegato Alfredo, interpretato da Dustin Hoffman. Una scena di Stefania Sandrelli e Nino Manfredi nel capolavoro di Ettore Scola del 74. Sulla terrazza romana allestita da Ettore Scola nel 19.080, Stefania Sandrelli recita accanto a Marcello Mastroianni, Ugo Tognazzi, Vittorio Gassman, Jean-Louis Trintignant. L'ennesimo film cult della coppia Scola-Sandrelli, il film dello scandalo, ancora oggi considerato uno dei migliori lavori di Tinto Brass, Stefania Sandrelli e Teresa, giovane moglie di un anziano professore, direttore della Biennale d'Arte. Il triangolo tra lui, lei e il fidanzato della figlia di lui ha un esito drammatico, il grande classico dei cinepanettoni. Nell'inverno dell'83, Stefania Sandrelli recita con Jerry Calà, V nella foto, Christian De Sica, Claudio Amendola, nella pellicola di Carlo Lizzani di metà degli anni 80 dedicata a Mamma Ebe. Stefania Sandrelli interpreta il ruolo di Sandra, ex prostituta vittima della donna e da lei soggiogata, nel raffinato film di Francesca Archibugi, Stefania Sandrelli e Mamma Laura, qui con Céline Bovalle, qui Stefania Sandrelli è la volitiva Conchita, imprenditrice e madre iperprotettiva che fin sai sedotta dal macio di turno, una scena della pellicola di Ettore Scola del 98, ambientata in un ristorante. Stefania Sandrelli è Isabella, la madre di una ragazza che ha deciso di farsi suora. Splendida interpretazione di Stefania Sandrelli, V nelle vesti di Anna Michelucci che, da donna ormai matura, lotta con la sua vitalità contro il cancro. La pellicola è di 6 anni fa ed è firmata da Paolo Virzì. Stefania Sandrelli è Elisa, appassionata corista e moglie di un malato terminale. Un film di Ricky Tognazzi del 2011, alla vigilia del David di Donatello alla carriera di una retrospettiva della Cinematheque Francaise dedicata al suo cinema.